Eccoci qua, cari amici appassionati di auto storiche. Siamo in un luogo particolare, siamo qua nella concessionaria di Antonio Carraro, che pare da tantissimi anni è riuscito a mettere da parte diverse auto dell'est, anche perché lui è un forte appassionato, appunto, oltre che venditore, ma anche veramente un appassionato del marchio, appunto, di queste auto così molto semplici, spartane. E niente, andiamo a vedere un po' così quest'auto, che è una Tatra. Eccoci qua, cari amici, adesso andiamo a vedere un po' quest'auto. Questa è una Tatra 613/3, è del 1989 ed è stata prodotta in Cecoslovacchia. Adesso andiamo a vedere se riesco a inquadrare. Eccolo qua. Diciamo non mi conosce, però devo farmi conoscere. Qua abbiamo di fronte a noi Antonio Carraro. Le macchine russe te vedi che si spagliano, che si difetti, questi cecoslovacchi e al filo tedeschi se vogliamo. Certo, sì. Non se va in moto. Ecco qua, cari amici, abbiamo qua il bravissimo Antonio Carraro, grande collezionista di auto dell'est. Dai, ci hai dato un assaggio, dai, dimmi 2 o 3 caratteristiche di quest'auto. Che potrebbe assomigliare a un progetto Porsche, poi va bene, però basta guardarlo, insomma. 8 cilindri AV, 8 cilindri 3005 di cilindrata. 3005 di cilindrata, prodotta in Cecoslovacchia, vero? Questa è l'auto della nomenclatura dei politici. Cioè, diciamo, era la famosa miraglia dei politici. C'erano quasi solo loro. Ce l'avevano loro, eccola qua. Ecco qua, cari amici appassionati di auto storiche. Mi hai riconosciuto? Te vedremo su YouTube. Ecco qua. Qui cambi d'epoca. Bravissimo. Allora siamo qua. Siamo Abbiamo qua. riconosciuto solo parlare. Eccoci qua, cari amici, così insomma mi hanno già riconosciuto. Bene, abbiamo visto questa Tatra. Ti hai visto che macchina? Grande macchina qua. Questa, diciamo, abbiamo detto la miraglia, appunto, dei politici della regione, cioè dello stato cecoslovacco. Eccolo qua. E vediamo un po' cosa dice. Un 8 cilindri, appunto, e motore 3495 8 cilindri, è un alimentato benzina, 4 marce, trazione posteriore, freni, 4 freni a disco, e eccola qua, insomma ve l'ho presentata. Diciamo che poteva viaggiare a 180-190 km/h. Eccolo qua, vi ho fatto vedere così questa traccia di auto. Prima abbiamo visto Antonio Carraro, cercherò di farmi conoscere qua nell'arco della giornata. Portiamo a casa tutto ciò che offre questo museo. Ecco qua, guardate qua, ragazzi appassionati di auto storiche. È partito così il bellissimo raduno. Eccoci qua, dai, fatemi un saluto, cosa diciamo? Ti riconosci tu? Grande Manuela, qua. Allora, oggi facciamo conoscenza, ci divertiamo? Certo. Se vedremo anche qua dopo. Poi, esatto. Io sono tutto apposta per quello. Carlo, girate però. Carlo, girate. Ecco qua, dai. Saluti. L'Automoto Club Menon Ecco qua, dai. è sempre presente dappertutto. Tutti appassionati delle auto Tutti dell'est. appassionati di auto. Bravissimo. No, anche noi. di auto Anche d'epoca noi. in genere. Bravissimo. Eccoci qua, cari amici, siamo sul piede giusto. La giornata inizia molto bene. Spettacolo, saluto tutti gli amici del canale e via andare. Saluto Max, tutti gli appassionati delle auto dell'est, Demis, le ragazze
che seguono il canale del Marvin, Lucia, Alessia, Daniela, Giovanna, ecco qua, io ho fatto vedere un po' così, traccia di museo qua, di Auto dell'Est da Antonio Carraro, siamo solo all'inizio, spettacolo!